30 20 tranquilli dai si 15 ci divertiamo 10 5 4 3 2 1 vai destra 6 chiude 3 si sporchi in uscita 30 sinistra 3 in destra 3 no per sinistra 4 sudosso lunga chiude a rail in destra 6 50 ritardo a destra 2 2 per sinistra 2 apre per destra 5 chiude poco per sinistra 3 più bravo attraverso è questa 3 più 70 destra 5 chiude 4 e cancello per sinistra 6 70 sinistra 6 70 sinistra 6 sudosso frena 50 sinistra 2 stretto frena 50 sinistra 2 stretto 70 dosso dritto 50 ritarda destra 3 chiude no 3 chiude no per sinistra 2 meno si 2 meno si in destra sinistra 2 50 destri destra 6 40 destra 1 si 1 si per sinistra 5 lunga stretta sporca in destra 3 tranquillo micchi eh in destra 3 in sinistra 3 per destra 5 in sinistra destra 6 sinistra destra 6 per sinistra chiude 3 sudosso 3 sudosso in destra 2 no 2 no in sinistra 4 per ritardo destra 1 ritardo destra 1 dosso dritto stretto qui è da leva per sinistra 2 chiude in 2 chiude in destra 2 per destra 2 tieni frena 40 sinistra 1 frena 40 sinistra 1 per destra 3 in 3 in sinistra 4 per destra 4 tieni 40 addossati sinistra 2 sì 2 sì 40 sinistra 5 in destra 3 acqua 40 dentro destra 5 chiude 3 dopo dosso per sinistra 5 stretta al palo 5 stretta al palo in destra 4 in sinistra 6 in 50 destra 6 70 sinistra 2 sporca acqua 2 sporca acqua per ritardo a destra 2 più sì ritardo a 2 più sì per destra 6 dosso in destra 4 si sporca ricorda 4 si sporca ricorda per dosso frena per sinistra 1 sporca 30 ritardo a destra 1 ritardo a destra 1 per sinistra 2 entriamo nel parcheggio 40 destra 2 per sinistra 1 sinistra 1 vai vai chiude 3